Questo è il programma di quest'anno. Ma come forse già saprete, lo porterete all'esame con un altro insegnante perché il provveditorato di Roma, volontà sua, ha finalmente dato ascolto alla mia ennesima e credo sacrosanta richiesta di trasferimento del sottoscritto. Per congedarmi da voi, però, voglio dirvi una cosa. Che tutte le ore passate insieme in quest'aula, tutte le giornate trascorse qui, sono state le più inutili e deprimenti della mia vita. Mi domando perché abbiate perso tanto tempo a venire in una scuola che di per sé non serve a niente. Ma in particolare per voi 20, 21, quanti siete, che a mio modesto parere siete assolutamente e irrimediabilmente inadatti a qualsiasi tipo di apprendimento. Concludendo, siete una delle peggiori e più avvilenti esperienze che si possano augurare a un insegnante. E se permettete, voglio dirvi un'altra cosa. Concentramento. E perché gli amici vostri comunisti non ce l'avevano i campi di concentramento? E tanto voi comunisti avete perso le elezioni, imparate la lezione della democrazia e state sotto, zitti e buoni. Questo è geniale, è geniale! Questo è geniale! Si vede ieri sera in televisione, c'era quello con i portini di Forza Italia, quello schifoso. Scusa, che ha detto cosa lì, Mortisia? Che sei una povera ignorante, sciacquetta! Però almeno io mi lavo. Ma vaffanculo! Per favore! Facciamo un passo indietro. Allora, siamo partiti da quell'episodio del centro sociale di Ostia, violentemente contestato da un gruppo di giovani, le cosiddette teste rasate. Sento usare termini come comunisti, nazisti, fascisti. Secondo me è un po' a sproposito. Che significano oggi queste parole? Lo domando a voi. Lo domando a te, Mirko, così la smetti di fare il buffone. I comunisti fascisti? Sì. No, allora, stai zitto, lo so. I comunisti sono quelli. I comunisti sono quelli più ricchi e laureati. E invece i fascisti sono quelli più poveri e ignoranti. No, scusa, povero ignorante ci sarà te, e pure cesso. Daniela, ma a me mi pare che quelli di destra, al limite pure io ci sarei. Sono quelli più. Odio gente normale così che lavora. Invece i comunisti sono tutti così, tutti tipo direttori, dottori. Registi, tutta gente che hanno bisogno di lavorare. Professori, giudici, quelli sono tutti comunisti. Infatti, l'età che ho, sei professore! Però vorrei sentire anche il parere di chi finora non si è ancora espresso. Le rôle de l'adulte en éducation est compliqué parce que il ne fabrique pas, c'est ce que j'ai essayé de montrer dans Frankenstein pédagogue, il ne fabrique pas l'enfant. Il crée les conditions pour que cet enfant se construise lui-même, émerge et que le sujet s'engage dans des apprentissages. Moi, j'ai 3 convictions fondamentales qui résument un petit peu ma pensée éducative. Ma première conviction, c'est tout être humain, même accidenté, peut apprendre et grandir. Et cette conviction, que j'appelle le principe d'éducabilité, je ne peux pas la sacrifier parce qu'elle est au cœur de mon engagement pédagogique. Mais en même temps, j'ai une deuxième conviction, c'est que je ne peux pas apprendre à la place de quelqu'un. Je ne peux pas grandir à la place de quelqu'un. Je ne peux pas m'engager dans quelque chose de nouveau et prendre des risques en allant vers un univers que je découvre à la place de quelqu'un d'autre. Seul le sujet qui apprend peut s'engager dans son apprentissage. Et cette deuxième conviction, elle est fondamentale pour moi parce que c'est celle qui distingue l'éducation démocratique du dressage. Anyone? Meredith? Having 2 opposing beliefs at once and believing that both are true. Excellent, Meredith. Why do you always suck his dick, you fucking kiss ass? To deliberately believe
in lies while knowing they're false. Examples of this in everyday life. Oh, I need to be pretty to be happy. I need surgery to be pretty. I need to be thin, famous, fashionable. Our young men today are being told that women are whores, bitches, things to be screwed, beaten, shit on, and shamed. This is a marketing holocaust. 24 hours a day, for the rest of our lives, the powers that be are hard at work, dumbing us to death. So, to defend ourselves and fight against assimilating this dullness into our thought processes, we must learn to read, to stimulate our own imaginations, to cultivate our own consciousness, our own belief systems. We all need these skills to defend, to preserve our own minds. La posture possible de l'éducateur démocratique, c'est de dire « je vais créer les conditions les plus favorables, les stimulations les plus multiples, je vais proposer les ressources les plus riches pour que l'autre s'engage. Et je vais fabriquer des situations, des institutions qui permettent à l'autre de prendre le risque d'apprendre, de s'engager sans se mettre en danger. C'est très important, prendre le risque sans se mettre en danger. C'est ce que j'appelle créer un espace hors menace. Dans la société, nous sommes souvent menacés. Quand nous essayons de faire quelque chose que nous ne savons pas faire, nous sommes menacés d'être humiliés, d'être exclus, d'être mal jugés. L'école est un lieu où on doit pouvoir faire ce qu'on ne sait pas faire et tenter de le faire sans être menacé d'être en permanence jugé, humilié ou exclu. L'école est le lieu du tâtonnement et d'un tâtonnement accompagné et soutenu par une posture d'adulte.